Volti scuri in casa Borracios Siamo ripresi un po' il partito quando hanno fatto tre gol Aspettiamo pure il Capitano, ci manca il Capitano Capitano torna presto perché la squadra ha bisogno di una bandiera come te Ci manca il difensore fisso Poi Ciccio 7 Però oggi forse un po' di sfortuna, 4-3 sulla mezza Bastava fare un gol in più e fare gioco Anche sfortuna, ci mettiamo pure la sfortuna Fortuna perché anche perché il prossimo turno avete i Fight Club Che è la squadra più in forma insieme a Toreros Hanno vinto di tutto Ma vabbè, ma vabbè una partita Sicuramente ci metteremo anche più impegno Non abbiamo un valapena Giambona silenzioso Silenzio tombale Davvero se la ridono e tu stai zitto Se deve ambientare straniero Non parla bene Vabbè, però con i Fight Club bisogna Senti, invece la classifica si è una La classifica, certo Ma se la squadra è più peggio Eh, il peggio è Maribor Patatinaikos Stokes pure, possiamo dire Dobbiamo prendere il ritmo Eh, questa è pure Questa è un po' di un metro Scusate E poi ancora siamo Tra l'altro, cavoli Vi sta dando una mano Però non basta Eh, perché è mancato Manca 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 Bung Manca Bung Ho bisogno di Va bene ragazzi Vi saluto Buona serata Grazie, ciao Grazie